No, io non lo so, tu già lo sai. Dai, dai che andiamo a casa, un pezzettino, dai. Italia, sì, Italia, no. Italia dei cacchi, con il cuore così. Italia, Italia, Italia dei cacchi. Una pizza in compagnia. Una pizza, un totale, un totale, un totale, un totale, un totale, un totale, un totale. Fa fi fa fa, fa fi fa fi, fa fi fa fa fi. Un commando che ci aspetta per... Ti spacco la faccia. Ti spacco la faccia anche io. E io in due. Ti spacco la faccia in due.